Ciao a tutti cari amici della Vergine, benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Quello che vedremo oggi sono le tendenze energetiche generali per la seconda parte di aprile 2022. Sono previsioni fatte per un collettivo, quindi prendete solo i messaggi che vi servono e lasciate andare il resto all'universo. Se poi volete avere un messaggio più completo potete anche ascoltare il vostro ascendente o il vostro segno lunare. In descrizione poi vi lascio il link ad un video che spiega proprio come mettere insieme il messaggio di questi 3 oroscopi e trovate anche la mia mail nel caso voleste contattarmi. Bene. Mostrami, Vergine. Grazie. Wow, l'imperatrice. Cari amici della Vergine, si parla di un periodo di abbondanza, si parla di un periodo di prosperità. Per qualcuno potrebbe far riferimento ad un concepimento di un bebè o magari di un'idea, di un progetto nuovo. Si parla comunque di quello che è una crescita in questo periodo. Ok, andiamo a vedere qui che cosa vi dicono. Messaggio in una bottiglia, numero 15. Poi abbiamo costruire palazzi, numero 28, e spingersi al limite, numero 36. Ok, quindi qui sembra che con questa carta del messaggio in una bottiglia è come se ci fosse un messaggio inatteso che sta arrivando, un qualche tipo di messaggio. Vorrei farvi notare vorrei farvi notare che c'è un telefono dentro la bottiglia, okay, quindi potrebbe anche essere una telefonata da parte di qualcuno, potrebbe essere, anche solo una notizia che magari non vi arriva direttamente da una persona, ehm, magari una notizia che così, venite a sapere insomma. Normalmente si parla di belle notizie, quindi poi costruire palazzi, io qui sento che per qualcuno si tratta di sapere, di avere tutte le potenzialità, tutte le carte in regola per costruire questi palazzi, per fare cose grandiose insomma, okay, è come se ci fosse con questo messaggio in una bottiglia questa spinta a fare di più e anche questa carta spingersi al limite. Io lo sento un po' come un avvertimento, come: okay, avete la spinta, siete in fase di espansione, però fate attenzione, a non spingervi troppo oltre, okay, perché poi comunque, si rischia anche magari un esaurimento delle forze, e di non rendere, diciamo diciamo così, di non essere produttivi come quando uno non è sotto stress, ecco. Bene, andiamo a vedere che cosa hanno da dirvi i tarocchi per questa seconda parte di aprile 2022. Allora, partiamo subito con un diavolo, wow, e al contrario. Quindi si parla di un qualche tipo di emozione o sensazione un po' stagnante, se vogliamo. Andiamo avanti con un cavaliere di denari al contrario. Sento che il diavolo qui potrebbe parlare di perché è al contrario comunque, quindi potrebbe anche essere che qualcuno stia uscendo da una sorta di schiavitù, stia uscendo da una sorta di, diciamo così, blocco. Il cavaliere di pentacoli potrebbe rappresentare la vostra persona di interesse o una persona comunque all'interno di questa situazione o di questa relazione. Potrebbe anche essere la vostra energia che si sente comunque ferma, ok? Perché comunque è un segno di terra. Poi abbiamo la forza al contrario, il matto al contrario, il 4 di spade, scusate, di coppe al contrario. Interessante, interessante, avete un sacco di tutte praticamente le carte al contrario. Qui è come se ci fosse c'è una mancanza di coraggio, sento comunque con questa forza al contrario.
C'è una mancanza di volontà per fare un qualche tipo di movimento, è come se non si riuscisse a chiudere un ciclo e per aprire un ciclo nuovo, non si riesce, diciamo così, ad entrare in questa fase di imperatrice, di abbondanza. E anche questa si è girata. Abbiamo poi un 4 di coppe al contrario, e anche qui sento che c'è qualcuno qua che ha paura o si sente rifiutato. Sento che c'è qualcuno qui che ha paura di fallire, mi parlano di fallimento. Abbiamo poi un re di spade e terminiamo la stesa con un 2 di spade. Quindi qui sento che ci vuole una sorta di determinazione per cercare di capire qual è la scelta giusta da fare. Lettura molto intensa, devo dire. Andiamo a vedere carta per carta di spiegare tutte queste energie. Allora, andiamo a vedere il diavolo al contrario. È interessante perché avete solo il re di spade dritto. Diavolo al contrario. Andiamo a vedere che cosa ci dicono. Fuh. Gli amanti al contrario e il 6 di spade. Penso che si tratti per molti di quello che, cioè di una relazione di tipo, amoroso/affettivo, questo tipo di stesa di periodo, o se per voi vibrasse come una stesa di lavoro, potrebbe far riferimento al fatto che ci sia la necessità di lasciarsi indietro un qualche tipo di tossicità. Si deve effettuare una scelta che non si vuol fare e qui anche ci si deve allontanare da questo tipo di situazione. Per qualcuno parla di una situazione magari un po' tossica. Il 6 di spade fa anche riferimento molte volte a quelli che sono i problemi con la famiglia, nello specifico con la mamma. Quindi potrebbe esserci per qualcuno che si tratti di un qualche tipo di manipolazione a livello affettivo, ehm, da parte di qualcun altro, oppure un'automanipolazione, sento, proprio per quelli che sono le credenze limitanti che si sono assorbite durante l'infanzia. Andiamo a vedere il cavaliere di pentacoli al contrario. Abbiamo un 9 di coppe al contrario e un 3 di coppe. Io sento che qui qualcuno non si sente completamente appagato all'interno di un gruppo. Può anche essere un gruppo di amici, ma è come se ci fosse qualche cosa che vi impedisce di andare avanti, che vi impedisce di essere completamente soddisfatti e appagati. Andiamo a vedere la carta della forza. La torre, il diavolo un'altra volta e il 9 di pentacoli. Qui c'è qualcuno che ha bisogno di uscire da una situazione o sì o sì, c'è il diavolo 2 volte, quindi, probabilmente è una situazione un po' pesante, okay, c'è anche la torre e il 9 di pentacoli al contrario. Quello che sento io è che qui c'è bisogno di trovare il coraggio, ragazzi, di lasciarsi indietro questo tipo di situazione, questo tipo di relazione. Il 3 di coppe, magari per un gruppo piccolo, potrebbe fare riferimento a quello che diciamo è una relazione a 3, okay, quindi, a un trio o a una terza persona comunque all'interno di questa situazione, di questa relazione. Il motivo per cui sento non c'è questo tipo di coraggio, non c'è questo compimento, questa fine, questo nuovo inizio di cui mi parla il matto, sento che è perché molte persone sono dipendenti, vuoi a livello monetario, vuoi anche a livello emotivo, però non c'è il coraggio insomma di lasciarsi indietro questo tipo di situazione tossica. Andiamo a vedere. Allora, il matto è spiegato da un cavaliere di spade e dal mondo al contrario. Queste sono troppe, le tiro su.
Giusto per farvi vedere cosa è riuscito. Temperanza, asso di denari, 7 di spade, asso di spade. Però qui di nuovo il matto è come la carta del mondo, al contrario, entrambi vogliono dire compimento, chiusura, ma non c'è in questo momento, non c'è la determinazione proprio, non c'è il coraggio per affrontare questo taglio. Voglio andare a vedere questo 4 di coppe. Abbiamo un 4 di bastoni, abbiamo la carta dell'imperatrice, abbiamo l'eremita e un 2 di coppe. Sì, di nuovo, sento che c'è qualcuno qui che ha questo desiderio, questa voglia di avere, guardate che è uscita di nuovo l'imperatrice, di avere una famiglia stabile, un gruppo di lavoro potrebbe essere stabile, un gruppo di lavoro felice, perché entrambe mi parlano, sia il 4 di bastoni che il 2, di quello che è un'unione, un compromesso. In questo caso potrebbe anche essere un matrimonio, una convivenza o semplicemente la firma di qualche contratto che magari voi vorreste e che non vedete arrivare. È un po' come se doveste cercare di fare le cose da soli, insomma. Andiamo a vedere il 10 di spade, per piacere, grazie. Cavaliere di bastoni, il mago al contrario, abbiamo un 3 di pentacoli e un 8 di pentacoli. Mm. Allora, è un po' come se le carte vi consigliassero, cioè vi dicessero che c'è bisogno di questa determinazione, di questa razionalizzazione di tutta questa faccenda. C'è bisogno di trovare un ordine mentale, c'è bisogno di trovare un ordine d'azione, okay, perché voi in questo momento non state facendo una specie di elenco, se vogliamo, delle priorità. Non vi state occupando di quello che è la manifestazione. Fate attenzione perché il mago, al contrario, soprattutto perché avete anche 2 volte il diavolo, parla fortemente di manipolazione, okay? Quindi fate attenzione a quello che vi dicono. Qui sento che c'è qualcuno che, è come se non si sentisse all'altezza di qualche cosa, è come se non si sentisse all'altezza di affrontare un qualche tipo di progetto, un qualche tipo di potrebbe essere la maternità, perché comunque ho l'imperatrice 2 volte. Andiamo a vedere il 2 di spade al contrario, per piacere, grazie. 8 di coppe. E 6 di bastoni al contrario. Sì, questo 2 di spade, è come se mi parlasse di quello che normalmente quando è dritto parla di quello che sono i dubbi e il fatto di esser davanti a un bivio. Io sento che questo bivio, essendo al contrario, è come se ad un certo punto riusciste a superarlo e difatti qui avete la carta, diciamo, l'arcano minore, se vogliamo, dell'eremita, che era già anche uscito qui tra l'altro. Ed è un po' come se, ecco, decideste di andare per la vostra strada senza bisogno, del riconoscimento degli altri, senza bisogno che gli altri, riconoscano insomma che state facendo un buon lavoro o senza che gli altri sappiano, mi dicono. Stesa davvero interessante, sento molta energia pesante all'inizio della lettura, sinceramente. Sento che c'è una sorta di blocco, però e io credo che sia più perché comunque qui ce l'avete spingersi al limite. Quindi fate attenzione a rimanere troppo in una situazione che sapete o sentite che non vi appaga, perché poi alla fine il corpo si ammala. A furia di stare, in situazioni che fanno soffrire, che creano rabbia,
che creano paure, alla fine poi il corpo proprio fisico, perché le malattie sono psicosomatiche, quindi poi alla fine il corpo fisico si ammala. Ok, andiamo a vedere conscio e inconscio con i tarocchi di Osho. Io intanto vi ricordo che se volete supportare il canale potete iscrivervi, potete mettere un like al video, commentare o condividere. Bene, 2 carte per la Vergine, per piacere, grazie. Il matto. E ce l'avevate anche qui. E volgersi all'interno, che è un 4 di coppe che avevate anche qui. Quindi si ripetono queste 2 energie fondamentalmente. Quindi per certi versi quello che sapete, quello di cui vi rendete conto, è che non dovete cercare aiuti esterni, non dovete cercare riconoscimenti esterni. Qui avete l'eremita, dovete andare da soli avanti per la vostra strada. Anche qui avete un 8 di coppe, dovete andare avanti da soli per la vostra strada, ok? Questa carta, se ci fate caso, ha tante facce disegnate dietro la persona e si chiama proprio volgersi all'interno. Si tratta un po' anche di quello di cui parlavo, di quello di cui parlavo qui con questo 6 di spade, lasciarsi indietro determinate credenze, aspettative che fondamentalmente sono degli altri, sono le vocine che noi sentiamo nella nostra testa che sono entrate quando eravamo piccoli e che sono lì, ma non si sa ancora bene se servono o non servono, quindi cercate di capire voi dentro, ok? E poi qui abbiamo la carta del matto. La carta del matto è un po' come se fosse, in questo caso lo sento, un invito ad avere fiducia nella vita, un invito a buttarvi, a cambiare il vostro mondo, a prendere coraggio. Wow. Bene, diciamo che comunque c'è la carta dell'imperatrice, quindi una sorta di abbondanza a livello di presa di sicurezza la sento, perché qua vi sento molto incastrati. Di qui già state iniziando a schiarirvi le idee, perché comunque avete un re di spade e avete il 2 di spade, quindi anzi il 2 di spade pure al contrario, quindi già c'è uno schiarirsi delle idee e una volontà di spostarsi, una volontà di andare avanti per la propria strada, per le proprie idee, insomma, per le proprie convinzioni. Ok, vediamo queste 2 carte, sono vibrazione, bellissimo. La tua vibrazione è stata aumentata a livelli più alti. Sei connesso o connessa con l'intelligenza cosmica. Wow! Quindi la sento un po' come se fosse l'alter ego, diciamo così, della carta della sacerdotessa. Nel senso che comunque anche la sacerdotessa è collegata con l'intelligenza cosmica, è una figura, diciamo così, che canalizza l'energia dall'alto ed è un po' quello che dice anche questa carta. E poi abbiamo no limiti, bello, senza limiti. Ehm, Tu sei un essere celestiale con un potenziale illimitato. C'è così tanto per te da condividere. Wow, che belle carte, belle. Ecco, superato questo momento iniziale un po' di stasi, comunque io vedo che le cose vanno meglio verso la fine del periodo, ok? Bene, cari amici della Vergine, questo è quello che avevo per voi. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao.